Salve ragazzi, bentornati su InPixel Channel. Siamo qui per girare, diciamo pure l'ennesima e a questo punto penso che sia l'ultima puntata che farò sull'innesto inteso nella pratica in sé. Ogni tanto è bene rifarne qualcuno per rinnovare i video in modo che compaiano nelle ricerche. Come avevo già detto nella puntata precedente, era possibile che poi il video precedente fosse poi doppiato anche in lingue straniere. In teoria YouTube dovrebbe avermi attivato l'opzione, ma nel pannello di configurazione sono apparsi solo alcuni parametri da configurare, non altri, quindi non funzionava, quindi per quello non c'era. Se lo farò in altre lingue vorrà dire che mi sarò sbattuto in maniera manuale. Ora siamo nel famoso pezzo lascia raddoppio no quadruplico, e le piante che andiamo a innestare sono quelle che avevamo piantato l'anno scorso. Alcune ricordiamo il video dello scorso anno ed è passato giusto un anno e un giorno dall'innesto dell'anno scorso. Alcune le avevamo innestate appena piantate, ce le siamo rischiate un pochettino, non era scontato che si riuscisse, non era facile, ma abbiamo avuto comunque ricordo un risultato del 98%, ma abbiamo ottenuto questo risultato solo ed esclusivamente perché siamo andati ad innestare solo molto tardivamente e solo le piante più forti che erano partite in modo deciso, e abbiamo lasciato dietro tutte quelle più piccole, tutte quelle che partivano un po' più lentamente, che probabilmente non avevano la forza per attaccare. Insomma, bisogna parlare con la pianta prima di innestarla, non è che si può fare così. Adesso quest'anno abbiamo visto nel video precedente che abbiamo ancora aggiunto un'altra fila. Sono piante che sono arrivate quest'anno dai Paesi Bassi e sono molto belle, ma non è proprio il caso di innestarle, ma è probabile che invece del terzo anno, per avere l'innesto alto, qualcune sia già da innestare il prossimo anno di quelle, alcune verranno poi innestate all'inizio del terzo anno. Non è importante, non bisogna mai farsi prendere dall'ansia da prestazione. Abbiamo visto quanto è importante che le piante siano innestate a una certa altezza e soprattutto quanto questo sarà importante nell'ottica di fare un impianto ad alta densità. Quindi non c'è da avere fretta, le piante si innestano quando è ora di essere innestate. Ora abbiamo la nostra altezza ottimale, diciamo, come questa qui saremo più o meno a 1,20 m, 1,25 m, e va bene. È già la misura che abbiamo ottenuto l'anno scorso. Anche di quelle che abbiamo piantato l'anno scorso, quelle che non sono abbastanza forti, abbastanza grandi, non arrivano all'altezza, non saranno innestate neanche quest'anno. Quindi come ho detto, niente ansia da prestazione, tanto l'importante è che la pianta si radichi, che diventi bella, e più è forte più è facile che attacchi senza avere problemi. E il video che andiamo a fare quest'anno di questo innesto, ho scelto una pianta che non ha sbracci secondari, perché così potremo fare anche gli innesti a becco di luccio oltre al solito innesto con l'innestatrice, perché abbiamo il risultato di retta, perché vediamo una pianta parimenti identicamente innestata lo precedente anno e vediamo qual è stato il risultato. Ma in aggiunta quest'anno, ed è per questo che anche questa volta vi trito i marroni a farvi vedere il solito innesto della solita pianta come ogni anno, è che ho comprato dell'attrezzatura nuova, che quindi ci permetterà di fare un video, seguire l'innesto nella sua evoluzione. È solo per questo andiamo a eseguire la nostra pratica. Bene, allora, come sempre abbiamo la nostra innestatrice e facciamo un innesto alto principale andando a fare l'incastro con la nostra innestatrice. Dove ne risulta che è compromessa, quindi innesteremo più in basso, perché a quanto pare è entrato rodilegno. Bene, quindi abbassiamo l'innesto. Ok, e niente, era stato forato il legno, la pianta sarebbe anche seccata. Vabbè, ottimo. Allora, in questo caso, visto che al mattino faccio solo una pianta per fare il video, che poi avevo anche altre cose da fare, e poi partirò a innestare deciso nel pomeriggio, quindi non ho già fatto le punte e le marze, e per questo dobbiamo adattarsi in questo momento. Quindi ne proviamo una. Di solito, come abbiamo visto negli altri video, ho già tutte le punte fatte, quindi si tratta solo di prendere e buttare giù
un po' vedere se è perfetto. Allora, sempre a scopo riassuntivo, andiamo a vedere sempre la rava e la fava dell'innesto, innestatrice che produce l'altra facciata dell'innesto, infatti in modo perfetto, e normalmente utilizziamo una marza con 2 occhi, anche quando la pianta è più forte che potrebbe portare 3 occhi, cioè sarebbe fattibile se avessimo una rama con gli occhi molto ravvicinati, ma più allunghiamo la marza, più la leva del vento sarà forte e rischierà di muovere e di staccare il nostro innesto. Quindi anche quando la pianta è forte, di solito 2, al massimo 3, ma solo se sono corti, e ricordandosi di venire a poi spuntare a misura che crescono i germogli, per far sì che l'innesto si rinforzi e che il vento faccia meno forza a rompere l'innesto. Quindi, allora, primo innesto in posizione, adesso scatto qualche foto ravvicinata con la funzione macro. Quindi, scusate la lentezza, ma stamattina siamo partiti un po' improvvisati, è ancora tutto da tirare fuori. Il nostro nastro, sempre importante, il nastro è, cioè sigillare è una delle cose più importanti, e ricordiamo sempre il nastro si svolge al contrario come quando si dà il teflon vicino ai tubi. A misura che lo svolgiamo lui deve restare in tira e deve andare a comprimere in maniera importante le nostre parti, andandole a ravvicinare quando sono staccate, come è successo in questo momento. La quantità di giri che diamo è in funzione di quello che ci serve. Questo, ricordiamo, il nastro è come il celofan da cucina, è come il celofan da bancali, che si auto incolla elettrostaticamente e non necessita di essere poi slegato, perché si va poi a disgregare col sole. Quindi tanta roba in fase di applicazione perché non dobbiamo legare, tanta roba in fase successiva perché non dobbiamo slegare. Ora, preso i coltelli, sì, perfetto. Per ottimizzare la forma della pianta e per far sì che l'innesto sia più efficace anche in termini di attaccamento, perché se non dovesse prendere quello di sopra e ne facciamo degli altri aggiuntivi possono attaccare quelli, andremo a fare 1 o 2 innesti a becchi di luccio come abbiamo già fatto le altre volte. Quindi pratichiamo, sposto la telecamera per centrarmi. In questo caso, visto che le file sono molto strette, noi tenderemo a far allargare le piante verso le altre piante, non verso la fila dove dobbiamo passare, in modo da farle alzare di più. Siamo già alti, ma così ancora meglio. Quindi pratichiamo la nostra incisione lateralmente, dove ok. Dopodiché diamo una stimata alla larghezza che ci serve per prendere una rama. Per il becco di luce usiamo un unico occhio. Facciamo prima la punta con l'innestatrice, dopodiché andiamo ad aggiustare il nostro taglio per renderlo un po' più curvo, simile ok, e andiamo a inserirlo all'interno. Ovviamente, a differenza di quello che abbiamo messo nella parte superiore, che va a combaciare esattamente da tutte le parti, per quella che è la forma del taglio lui non andrà mai a combaciare, quindi dobbiamo cercare alcuni punti di incontro dove il cambio si va a toccare, e per gli altri si presume che poi, una volta innescato il processo di incallimento, il callo cresca fino ad andare poi a congiungere tutte le parti di interesse. Anche in questo caso la legatura è sempre fondamentale, l'innesto deve essere ben fermo, quindi ben legato.
La sigillatura la facciamo poi adesso alla fine tutto insieme. Ovviamente qui ci rimane questa vaschetta sostanzialmente che andrà poi riempita di sigillante. In questo caso è particolarmente funzionale che il sigillante che usiamo sia il nostro catrame a base di acqua, perché lo possiamo diluire a piacere in modo che possa andare a fare il proprio riempimento, cosa che non potremo fare con un mastice più denso sostanzialmente. Quindi applichiamo il secondo taglio. Di solito va bene fare un paio di becchi di luccio. Seconda incisione, più o meno simile alla precedente, quindi assumiamo che la marza come usato dall'altra parte vada bene. Eseguiamo un po' di arrotondamento, ok, e inserimento. Ok, adesso faccio una foto ravvicinata che non ho fatto prima. Ok, e procediamo in questo caso alla legatura. Eccellente, vedete come sono tutti ben fermi. Ora non ci resta che sigillare il nostro bitume solubile in acqua, che utilizziamo ogni volta, che ricordo avevo comprato una volta 2 secchielli da 5 kg che ho innestato delle viti e me ne è rimasto, adesso non l'ho fatto neanche tanto liquido, ma è comunque abbastanza liquido da andare a riempire questa vasca che abbiamo creato. La sigillatura è veramente una cosa molto importante nell'innesto, per sì che non asciughi, è determinante. Quindi molte persone vedo che iniziano a innestare e poi usano dei mastici non idonei che non si applicano bene e il risultato non è ottimale. Per questo tipo di prodotto basta che fate una ricerca su YouTube, scusate, basta che fate una ricerca su eBay, su Amazon, cercate mastice da innesto, catrame da innesto, bitume da innesto, qualcosa del genere, sono quelli solubili in acqua, lo trovate facilmente, costa molto meno di qualsiasi altro mastice e l'efficacia è decisamente migliore. Inoltre quando si indurisce basta aggiungere un po' d'acqua e mescolarlo di nuovo, lui si allunga di nuovo e lo utilizzate benissimo. Quindi facciamo delle altre foto. Oggi abbiamo una schifosissima giornata con poca luce perché sono uscite le nuvole, ma questo passa al commento. Allora, molto bene, abbiamo fatto il nostro innesto che ormai in base a tutta l'esperienza che abbiamo vissuto e soprattutto nell'ottica di fare poi una densità più alta e di fare un impianto che consente di avere molto meno lavoro in termini di potatura, oltre che di non fare la spollonatura, questo è da considerare veramente il meglio dell'innesto che si può fare sul posto. Quindi lasciare crescere la pianta fino a un certo punto, abbiamo un innesto superiore principale a marza fatto con l'innestatrice o potrebbe essere fatto anche coltello in funzione delle piante che dovete fare e della comodità che ne consegue, e un paio di innesti e becchi di lucio laterale, oppure la pianta avrebbe potuto avere 2 sbracci, quindi avremmo messo 2 marze, ma sostanzialmente un innesto multiplo che ci permette di che ci dia una quasi garanzia di attecchimento totale sulle piante che facciamo, che permette alla pianta di allargarsi subito meglio, ma di non avere una marza troppo lunga che si soggetta alla forza del vento e con l'altezza che consideriamo ideale. Vediamo
adesso nelle immagini vi faccio passare, la pianta è innestata l'anno scorso su questa che è la forma standard, potete vederla nelle immagini, e vedete come è attaccato bene. Ora la vegetazione dell'anno scorso non è stata eccezionale perché la pianta era anche appena stata piantata, quindi ha dovuto anche radicare oltre che far attaccare l'innesto, ma per quest'anno invece ci aspettiamo una resa vegetativa molto superiore. Comunque, come avevo preannunciato, ci sarà poi un video specifico appena mi arriva l'attrezzatura nuova. Ho comprato una camera specifica per i time lapse, quelle per dare e prendere la vegetazione sostanzialmente, quindi se tutto funziona dovremmo avere poi il video giorno per giorno, temperatura per temperatura. Adesso, giusto perché mi ricordo, ho ritrovato il mio data logger della temperatura, quindi pensiamo anche il data logger, così monitoriamo la temperatura. Sarà interessante quest'anno perché siamo arrivati al mese d'aprile, perché ci sono sempre stati dei colpi di freddo, rinvia. Ora più o meno ci siamo, ma abbiamo una settimana di buono con temperatura accettabile e poi segna che pioverà per una settimana consecutiva. Quindi, considerando che il tempo di callimento è di circa un 15-20 giorni, non lo so se andrà bene oppure no, ma andremo a monitorare. Ma è interessante ogni volta affrontare una condizione nuova e vedere quanto questo possa aiutare o inficiare l'innesto che andiamo a fare. Bene, io direi che non c'è altro da aggiungere, vi saluto, seguiremo poi questo innesto come vi ho detto con una nuova metodologia video, e ci vediamo prossimamente sempre qui su NPX Channel. Ciao a tutti!